Ma buon Natale in mare! Che brutto ventaccio! Anche quest'anno puntuale È arrivato il Natale Ma chi avrà bussato la porta? Ehi, guardate, Penny! Perbacco! Bel colpo, Penny! Penny, io non avrei mai pensato Di decorare anche il Capitano Steel E neanche io, Cridlington Che ne dici, Penny? Oh, niente male Comunque ho portato altre luci Bene, mettiamo anche queste sul Capitano Steel Che ne dite? Per quanto mi riguarda, non se ne parla proprio Beh, io scherzavo, signore Quest'anno il nostro supermercato Avrà le più belle decorazioni di Natale Di tutta Pantipandi Io direi che ne abbiamo già abbastanza, Norman E dai, mamma Perché non mettiamo anche queste? E anche queste qui Che sono intermittenti Io devo ancora riuscire a sbrogliare queste E poi non ci sono prese per collegarle tutte Andiamo, mamma Vedrai, sarà un vero spettacolo Quando saranno tutte accese Allora, Sam Che cosa ne dici? Ti piace? Io non credo che collegare tutte quelle spine Su una sola presa sia una buona idea Ma anch'io voglio le decorazioni di Natale Nella mia cucina, chiaro? Per me va bene, Elvis Ma questo è un vero pezzo d'antiquariato Che rischia di surriscaldarsi Se lo colleghiamo a troppe spine Oh, ma io volevo solo creare un po' di atmosfera Niente in contrario Ma allora prendi una prolunga E sfrutta anche quella presa lì Oh, non avevo mai visto niente del genere Adesso spero sarai soddisfatto, Norman Price Ed ora, altri cori di Natale Sì, ma queste sono soltanto le luci Adesso dobbiamo mettere le altre decorazioni Per iniziare, io voglio gonfiare questo bel babbo Natale Norman Price, adesso stai davvero esagerando Non abbiamo neanche un giardino dove metterlo, lo sai Non serve il giardino Possiamo appenderlo ad una corda E far sembrare che stia per scendere dal camino No, Norman, no È sul serio stavolta Oh, d'accordo mamma Se non vuoi... Se non vuoi che io sia felice a Natale Come previsto, i forti venti che stavamo aspettando Sono arrivati e dureranno fino a lunedì Perfetto mamma E adesso legalo al camino Oh, oh Norman Io non ce lo faccio, c'è troppo vento La scala si muove Ora te la tengo io, mamma, coraggio Ehi, torna qui, papbo Natale Norman, dove stai andando? Norman Norman Non lasciarmi qui Aspetta pure in macchina se vuoi, non ci metterò molto Mamma, mamma, mamma Che c'è, Mandy? Ho visto babbo Natale Sul serio, è andato di là Io qui non lo vedo E poi manca ancora una settimana a Natale Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti Eppure io sono sicura di averlo visto Dico sul serio, non sto scherzando Beh, io non vedo proprio niente, Sara Ti sarai immaginata tutto come al solito Non è vero E' inutile, Norman L'abbiamo perso Perso chi? Babbo Natale Ecco, te l'avevo detto che l'avevo visto Non fare così, Norman E poi abbiamo messo più luci e decorazioni di qualunque altro negozio in città Ma, mamma, non abbiamo un altro babbo Natale in magazzino? No, Norman, purtroppo quello era l'ultimo Non puoi ordinarne un altro? Ormai manca solo una settimana a Natale Non arriverebbe mai in tempo E tu di che si tratta di un'emergenza Aiuto, questa è un'emergenza Io dicevo soltanto così per dire Mamma Stavvertite salmi il pompiere, subito! Incendio al supermercato di Dili? Incendio al supermercato di Dili? Sam! Ha chiamato la signora Price E c'è anche un uomo in mare nella baia? Aspetta, Sam! Che succede? C'è un altro allarme Sembra che ci sia un uomo in mare nella baia Ci mandi Penny con la lancia! Sì, buona idea, Sam! Penny? Vado subito, signore! È un incendio di natura elettrica Quindi dobbiamo prima di tutto togliere la tensione Da quella parte Vado subito! Tranquilla! L'incendio è stato spento ed è tutto sotto controllo C'erano troppe spine su una sola presa Ecco dove era il problema Elvis ha ragione, Dili Devi sapere che è molto pericoloso sovraccaricare le prese Bisognerebbe sempre evitare Io ho provato a dirtelo che c'erano troppe luci Ma tu hai continuato ad insistere e insistere ancora Scusa, mamma Guardate chi stava nuotando nella baia L'uomo in mare era proprio Babbo Natale Evviva! Avrò anche perso tutte le decorazioni Ma almeno ho ritrovato il mio stupendo Babbo Natale Adesso me lo riprendo perché voglio metterlo sul tetto Sul tetto? Ma scusa, quei pupazzi non andrebbero messi in giardino? Che cosa ti avevo detto, Norman Price? Ma dai, mamma Norman Price? Io credo sarebbe il caso che Babbo Natale ci aiutasse A ringraziare questi vigili per quello che hanno fatto per noi Sorridi, Norman Sei stato gentile a regalare il tuo gonfiabile per la caserma E per ringraziarti ho preparato queste tortine natalizie per te Sì, Norman Sei stato molto gentile E così tutti in città potranno vedere Babbo Natale Sì, ecco Non vorrei essere egoista Ehi, Norman Lasciani qualcuna per gli altri In effetti questo è il posto ideale per il tuo Babbo Natale E poi qui non potrà sicuramente causare altri incidenti Una tortina natalizie, signore Grazie molte, Elvis È un ammonite ed è vecchia di milioni di anni Più antica ancora dei dinosauri Forte! Peccato però che non sia un dinosauro In questa zona ce n'erano, lo sai? E si possono vedere ancora le loro orme impresse nella pietra Guarda, com'è questa Wow! Ora andrò in cerca di impronte di dinosauro Dove vai, Norman? Non è proprio il caso La marea sta salendo e ti ritroveresti nei guai Non importa, tieni Ti regalo la mia ammonite, d'accordo? Davvero? Grazie, Trevor Ben fatto, ragazzi E anche... Ragazza Ora l'incendio è domato Ma guardate lassù Non si preoccupi, signore Quello è soltanto un manichino Lo prendo io, signore Anche i manichini vanno salvati, Cridlington E in queste situazioni è molto importante saperli sollevare Sam adesso ci mostrerà come procedere Nota come un buon pompiere è sempre ben saldo sui suoi piedi Capitano Steel Va tutto bene, signore? Quasi James, Sara Ho qui qualcosa che scommetto voi non avete mai visto Oh, e che cos'è? Guardate, è un piccolo di dinosauro Ma quello non è un dinosauro Quella è un ammonite Ce ne sono tantissime qui intorno Non sapevo che voi foste così intelligenti Ma scommetto che non avete mai visto un vero dinosauro Ma certo che no Ormai non ce ne sono più ai giorni nostri E invece sì Io ne ho appena visto uno sulla spiaggia E so anche dove vive Non è vero Glielo farò vedere io Dovrebbe tenerlo a riposo per qualche giorno Il problema è il legamento Oh, sciocchezze Io ho un lavoro da portare avanti E comunque mi sento in forma come quando... Oh, sì, ecco Forse un po' di riposo mi farà bene Ecco, sì, farò così È molto meglio così, signore Mi creda Bene, ecco fatto E adesso ritorniamo alla spiaggia Finito Finalmente delle impronte di dinosauro Scommetto che adesso i gemelli le scambieranno per vere James, Sara Volete venire a caccia di dinosauri? Oggi ho intenzione di catturare uno di quei colossi Ma non dire sciocchezze D'accordo, fate pure come credete Ma forse avete soltanto paura E perché mai dovremmo avere paura di qualcosa che non esiste neanche Oh, cipicchia Ma che roba è quella? Ora fate attenzione voi due E mi raccomando, tenete gli occhi bene aperti Oh, ma quelle sono impronte di dinosauro Che cosa vi avevo detto? Ma non possono essere vere impronte di dinosauro E invece sì Io ve l'ho detto che qui ne avevo visto uno Andiamo Seguitemi Stavolta riuscirò a catturarlo E poi io non ho paura Norman! Norman! Dove sarà andato? Questo sarà il dinosauro! Ma che dici? Quale dinosauro? Questo è solo Norman Norman! Dove sei? Norman! James! La marea sta salendo Dobbiamo ritornare subito indietro James! Oh, no! Cosa? Allora eri davvero tu? No, no, era il dinosauro E scappato da quella parte L'ho visto io Va pure a vedere se non mi credi, James Puoi contarci Allora andiamo James! Norman! Quelle scale sono una tortura in queste condizioni Spero che non sia troppo tardi per il pranzo Ecco, in effetti lei è in anticipo Oggi, a dire il vero, sono io in ritardo Ho capito Allora chiamami quando sarà pronto James! Norman! Venite fuori! Andiamo via o resteremo intrappolati qui dalla marea Abbiamo bisogno d'aiuto Forse mi vedrà qualcuno dagli scogli Io lo sapevo che non c'era nessun dinosauro Gli sbagli È che sono molto bravi a nascondersi tutto qui James, guarda! C'è! L'acqua! Siamo in trappola! Sì, li ho visti un paio d'ore fa Io credo che stessero andando alla spiaggia Beh, non sono ancora tornati E la marea sta salendo Devo chiamare subito Sam il pompiere Oh, James, Sarah e Norman scomparsi Oh, santo cielo James, Sarah e Norman sono scomparsi Sono stati visti l'ultima volta sulla spiaggia Avverta il soccorso alpino, signore Tom li cercherà dall'alto E Penny ed io faremo lo stesso dal mare Qui il soccorso alpino Vedo Sarah su uno scoglio a 500 metri Dalle scogliere di North Bay Grazie, Tom Ora la vediamo anche noi Salta su, Sarah Ecco fatto Dove sono Norman e James? Sono entrati nella grotta E poi non li ho più visti uscire L'ingresso della grotta è allagato, Sam Aiuto! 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 James, guarda! Lì c'è qualcosa che si muove nell'acqua Deve essere un mostro marino Ma Norman, non ci sono mai stati Penny! Salve ragazzi Norman, ritorna qui, è solo Penny Io lo sapevo Tranquilli, ormai siete al sicuro Vi porterò io fuori da qui Ma che ne sarà di me? Tornerò subito, Norman Tieniti a me, James Ehi, è fredda l'acqua Non pensarci Pochi secondi e sarai in salvo La marea sta iniziando ad abbassarsi A quanto sembra è stato il tuo scherzo A mettere tutti in pericolo, Norman Price Eppure sai bene che ignorare le maree Può essere rischioso Mi dispiace, Sam E voi due avreste dovuto saperlo anche meglio di lui Ma mamma Norman aveva detto di aver visto un dinosauro Beh, allora doveva essere un esemplare molto vecchio Perché ho trovato il suo bastone Il nuovo eroe della porta accanto Grazie al cielo Siete qui E lassù, Sam Non preoccuparti Sta tranquilla È tutto sotto controllo Penny, giù gli stabilizzatori subito Stabilizzatori giù Presto, Sam Adesso sto alzando la piattaforma Avvicinati ancora un po', Penny Dai, su, coraggio, leone Vieni qui È ora di tornare a casa adesso Ah, ma dove stai andando? Guarda un po' che cosa ho qui Funziona sempre Ok, Penny Riportaci giù Oh, grazie, Sam Attento, Sam Sto abbassando Oh, non posso crederci L'hai salvato Oh, Sam Io non so come ringraziarti Il povero leone doveva essere terrorizzato Se fosse davvero terrorizzato Non continuerebbe a tornare qui sopra Poverino Lui dimentica quanto sia alto il tetto Fermi Aspettate Mi sono persa qualcosa Avrei voluto riprenderti con la mia videocamera Oh, non è stato nulla di così eccitante Ho soltanto portato leone giù dal tetto Di nuovo Oh Ehi, ho un'idea Adesso non potrebbe riportarlo lassù per me Non credo proprio, Mandy Ma io volevo riprendervi No Povero leone Ciao, Mandy Norman Che c'è? Io volevo soltanto essere ripreso Ehi, ho un'idea Perché non giriamo un vero film insieme? E poi tuo fratello Sam l'ha salvato, Charlie Sam è un eroe Non è vero, leone Certo che i pompieri sono tanto coraggiosi E i pescatori, allora? Siamo coraggiosi anche noi Oh, ma sì, certo Evviva, papà Tu sei il nostro eroe Sì, ecco A questo punto io dovrei tornare al mio peschereccio Ciao a tutti Ehi, ma... Sarah! James! Ehi, ragazzi Vi andrebbe di partecipare ad un film? Chiamate il peschiatore Charlie State tranquilli Sto arrivando È tutto sotto controllo Sei il migliore Charlie Ma perché non posso essere io l'eroina? Ma perché sarò io la stella del film? E poi è stata una mia idea Charlie? Va tutto bene? No, cioè, voglio dire... Certo Allora... Allora vado Ho avuto un'idea fantastica per il mio costume Voi aspettate qui Torno subito Sei tu, Norman? Sono sotto la doccia Scusa, mamma E che cosa sarebbe quello? È il mio costume Io sono un super eroe Chi ha preso la tenda del bagno? Norman! Sì Questo è il posto giusto Allora Sarah è in difficoltà Ed io corro per salvarla Bene, siete pronti? Motore Azione! Norman Dovrei dirlo io, Azione Dopotutto la videocamera è mia Andiamo, Mandy Non puoi fare tutto tu Ok, d'accordo Azione! Oh! Adesso io ti lascerò qui In modo che i gabbiani ti finiscano James! Aiuto, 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 aiuto Qualcuno mi salvi! Arrivo, non preoccuparti Norman Man è qui Ora ti salverò io Aspetta Norman Man Aiuto, aiuto, aiuto Qualcuno mi salvi E allora Norman Man Che aspetti? Aiuto, aiuto Qualcuno mi salvi Ma... Aiuto Aiuto Ferma, resta lì dove sei Sara Arriva Charlie Il pescatore Aiuto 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 Qualcuno mi salvi Ecco Io sono pronto adesso Io no Devo riaccendere la videocamera Allora Adesso qualcuno viene a salvarmi Oppure no? Sto arrivando, Sara Tieni duro Papà Non riesco a muovermi Aiuto Non si preoccupi C'è Norman Man qui Norman Smettila di sognare Tu non sei un vero supereroe Io corro a chiamare Sammy il pompiere Aiuto Un incidente sulla spiaggia C'è stato un incidente sulla spiaggia Ci vorrà la guardia costiera Prendi la lancia con Penny Non preoccuparti papà Sembra il pompiere starà per arrivare Aiuto Eccolo Che è arrivato Urrà Urrà per Sam Che cosa è successo, Charlie? Ciao, Sam Ecco, niente di serio Ho solo urtato uno scoglio E sono caduto in acqua Sono rimasto impigliato in una nassa Ma posso farcela? Oh no Adesso mi tuffo a dare un'occhiata Certo dovevi andare veloce Quando hai urtato contro lo scoglio Non lo so Io volevo solo fare l'eroe Ecco, questa è quella che si chiama un'azione da veri eroi Urrà Evviva Fantastico, bell'amore Guarda, leone Lo vedi? Il tuo eroe è in tv Io mi sento così in imbarazzo Mai quanto me Quando oggi ho scoperto di non avere più la tenda del bagno Aspetti Adesso viene la parte migliore Guardate Saluti da Norman Man Sono un eroe anch'io Norman E con questo Sam ha fatto tre salvataggi in un solo giorno Ma quella è la mia tenda del bagno, Norman Norman Cuori in fiamme Norman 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 Finalmente Norman Ma che cosa stai combinando? Niente, mamma Niente? Con la mia scopa E questa è la mia coperta buona Mamma Mi serve Io oggi devo andare in campeggio E come potrò fare la tenda senza la scopa e una coperta? Campeggio? Oh, Norman Il campeggio è sporco Pericoloso e anche... Il campeggio è divertente Ah, ciao Trevor Non ti avevo visto Io adoro il campeggio Vivere all'aperto, respirare aria fresca e natura stupenda Ero anche un boy scout, lo sai? Oh, davvero? Dovevi essere carino in divisa Bene, ragazzi E anche ragazza È tornata la primavera E sappiamo tutti che cosa vuol dire, giusto? Forse fiori? No, Cridlington Vuol dire campeggi, escursioni e picnic Cioè tutte cause potenziali di incendi Incendi di bosco o di sterpaglie Che hanno bisogno di tecniche di spegnimento diverse E di diverse attrezzature Sembra un ventaglio No, Elvis Quella pala serve a spegnere i fuochi di sterpagli Dimmi, Norman Tu hai mai dormito in una tenda O preparato da mangiare su un fuoco da campeggio? Sì, certamente Tantissime volte No, non è vero Una volta volevi dormire in giardino Ma sei tornato dentro quando ha fatto buio Oh, ma avevo solo tre anni Ascolta Vorrei sapere se qualche volta ti farebbe piacere Venire in campeggio con me Sì Mi piacerebbe tanto Sarebbe stupendo D'accordo Allora che ne diresti di farlo proprio questo fine settimana? Oh, che bello Sarebbe davvero fantastico Sedere insieme sotto le stelle così aromatico Non vedo l'ora Ma io non... Oh, ma certo Anch'io adoro la vita all'aperto Non è vero, mamma Ma ti rendi conto di quello a cui stai andando incontro, Trevor? Ti ricordo che ho molta esperienza in fatto di campeggio E so benissimo come accendere un fuoco in tutta sicurezza Io ero un boy scout Oh, scusami, Trevor Non stavo mettendo in dubbio la tua competenza È solo che... Norman Price Oh, adesso ho capito tutto Norman! Vieni ad aiutarmi con le valigie? Quanto vorrei che restasse a casa Divertitevi, ragazzi! Sarà il caso che avverta il soccorso alpino Giusto per sicurezza Sai, mamma Il campeggio può essere pericoloso Prima di tutto si deve fare molta attenzione ai gatti selvatici Gatti selvatici? Sì, quindi non sei costretta a restare se non vuoi, mamma Ma, Dilis, non ci sono mai stati gatti selvatici sulla montagna di Pontipandi Ma potrebbero esserci degli animali scappati dallo zoo e tornati alla natura Non dire sciocchezze Una volta alla TV hanno raccontato la storia di un feroce leone rimasto libero per anni Mi sembra quasi di sentirlo rugire Forse dovremmo restare accanto al pulmino D'accordo, tu resta pure qui se vuoi Oppure puoi chiedere a Trevor di riportarti a casa Nel frattempo io vado a cercare un buon posto dove montare la tenda E non preoccuparti per me Io so come trattare i leoni Norman, aspetta! Il leone! No, è solo Norman Grazie tante, Trevor Andiamo, mamma C'è da raccogliere un po' di legna Tranquilla, Delis Ti assicuro che non c'è nulla di cui preoccuparsi Il pericolo maggiore nei boschi viene dai campeggiatori e dagli incendi che possono scatenare Incendi, hai detto? Sì Per questo bisogna preparare il fuoco con molta attenzione Ma... Io ho letto di due campeggiatori che non si sono accorti dell'incendio finché non è andata a fuoco anche la loro tenda No, Sam, non ci sono problemi al momento Comunque è bene che tu sappia che Trevor farà campeggio lassù stanotte Con Norman Price Ok, messaggio ricevuto Terrò gli occhi ben aperti Oh, ecco fatto A questo punto possiamo anche iniziare a cucinare Quello che ci serve è una pentola e qualcosa da metterci dentro Ah, al fuoco! Trevor, l'intera foresta sta andando a fuoco! Questo! Torniamo al pulmino subito! No, Delis, da questa parte! Da questa parte! Vieni qua! Aiuto! Chiamate Sam il pompiere! Tom! Un incendio sulla montagna di Pontipandi? Incendio sulla montagna di Pontipandi! Sarà meglio avvertire Tom! Pronto Tom! Stiamo arrivando! Abbiamo saputo dell'incendio scoppiato sulla montagna di Pontipandi! Sei sicuro, Sam? Comunque è d'accordo, vi aspetto qui Che strano, eppure non vedo fumo Dov'è l'incendio che hai visto? Eccolo! È laggiù! Ci sono ancora le fiamme arancioni Che divampano tra gli alberi! Oh! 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 Oh cielo! Mamma! Ma quello è solo il tramonto! Norman Price! Se tu non avessi cercato in ogni modo di spaventare tua madre Tutto questo non sarebbe mai successo! Continua così e io ti porterò subito a casa, è chiaro? Mi dispiace, Trevor. Scusa, mamma Ti prometto che non cercherò più di spaventarti Molto bene! Ora sarà meglio che chiami la caserma e gli dica del falso allarme Oh! Che cosa? Un falso allarme? Ehi, sentite ragazzi! Ehi, ragazza! Falso allarme! Non c'è nessun incendio! Ripeto, non c'è nessun incendio! Era un falso allarme, Elvis Rientriamo Ecco l'incendio Devo immediatamente avvertire, Sam Pronto? Pronto, Sam, sono io Ho localizzato l'incendio Fate presto! Sì, Tom, stiamo arrivando Tu aggiorna immediatamente il capitano Steve Oh no! Mamma! Trevor! C'è un incendio! Dico davvero stavolta! Avvertite Sam il pompiere! Subito! Norman Price, devo forse ripeterti che queste tue storielle non sono divertenti? No, no, non sono storie, è vero! Venite a vedere! Oh, santo cielo! Cosa ho fatto? Non avrei mai dovuto lasciare incustodito quel fuoco Tom Thomas chiama Sam Sono appena decollato Dove siete? Siamo sul posto, Tom! Penny, Elvis, portate gli idranti! L'incendio è troppo lontano perché si possa spegnerlo con gli idranti Dovremmo usare le pale e gli estintori Non preoccuparti, ho già riempito il serbatoio dell'acqua Lo spegnerò dall'alto Mi piacciono questi ventagli Oh, mi dispiace Sam Non avrei mai dovuto lasciare il fuoco acceso senza controllo Eppure io ero un boy scout Lo so, Trevor Ma anche ai boy scout capitano gli incidenti Ciao, Sam! Sarà sicuro lasciarlo dormire da solo là fuori? Sì, Dilis Sta tranquilla La torre in fiamme È da un po' di tempo che pensavo ad un addestramento di questo tipo Ora, noi appiccheremo un incendio alla base della torre di addestramento E cioè qui Per andare a salvare una persona all'ultimo piano Cioè qui A questo punto io nomino Sam Responsabile operativo degli autorespiratori E Penny Ufficiale della sicurezza dell'intera operazione Sì, signore Ed io che cosa faccio, signore? Oh no Voglio sperare che non sarò proprio la persona da salvare Magari No, tu sarai il numero due di Sam E tutti insieme dovrete salvare Dolly Ma non è il vecchio manichino che abbiamo sempre usato nell'esercitazione? Sì, ma con una parrucca Non badiamo a spese noi Nessuno a Pontipandi mi batte a nascondino Ma scherzi, quando io mi nascondo divento invisibile Ma che dici? Non è vero Sentite, io credo che voi siate entrambi molto bravi a nascondervi E adesso potremmo smetterla di litigare Ho un'idea Perché non facciamo una bella gara e vediamo una volta per tutte chi è il più bravo tra di voi? Che cosa? D'accordo Sara e James dovranno provare a trovarci Io ci sto E adesso ragazzi che vinca il migliore Cioè io Cerca almeno di non nasconderti in un posto pericoloso, d'accordo? Uno Due Tre Così dovrebbe bastare, Sam Senti, Sam Vuoi che faccia in modo che Dolly finga anche di salutarci? Così forse potrebbe essere più emozionante Fai pure come credi, Elvis Ecco un buon nascondiglio Qui non mi troverà nessuno Vedi, anche a me piace giocare a nascondino Ma Norman e Mandy adesso stanno davvero esagerando Che cosa vuoi dire? Ti ricordi quando Norman si è nascosto vicino al centro di soccorso alpino? L'abbiamo cercato per tutto il giorno finché non è dovuto intervenire Tom Thomas Coraggio, vieni con me, Sara Andiamo a cercarli lungo il molo Questa volta troverò un nascondiglio migliore del solito Allora, li hai trovati? Guardatela, non sembra una vera signorina Non ti sarai preso una cotta per Dolly? Bene, a questo punto ci siamo meritati un bel tè Ecco, quello sì che è il nascondiglio perfetto per me Ammettilo, James, non riusciremo mai a trovarli Sì, ormai abbiamo cercato ovunque Ehi, papà, è uscito il mare Ah, sì Ciao papà, ciao Ma che strano Speriamo che il leone non si sia di nuovo addormentato sotto le mie nasse Ma che cosa abbiamo qui? Una clandestina Credo di avere il mal di mare James, ho appena trovato Mandy, è là Oh, per meglio dire, l'ha trovata papà Guarda Hai ragione Aspetta, perché adesso si sporge così tanto? Sembra che stia male Oh, poverina Non bisogna mai nascondersi su una barca E poi senza neppure indossare il giubbotto di salvataggio E se fossi caduta in mare? Mi dispiace davvero tanto, signor Jones Vede, io stavo giocando a nascondiglio Ti consiglio di giocare in un posto meno pericoloso la prossima volta Lo farò, glielo prometto Trova patata Oh, grazie Sara Bene, allora sembra che la gara di nascondino l'abbia vinta Norman Andiamo a cercarlo e diciamoglielo Sperando che si sia nascosto in un posto meno pericoloso della mia barca Avete visto Norman? Non è venuto a casa per pranzo e oggi c'è il suo piatto preferito Bastoncini di pesce Lo stiamo cercando anche noi, signora Price Stiamo giocando a nascondino Oh, ma non gli sarà successo qualcosa, spero No, si sarà nascosto e sono sicura che sta bene Oh, che amate lo istinto materno Ma io credo che sia in pericolo Devo chiedere aiuto e subito Tu non crederai che sia sul serio in pericolo, vero? Io spero che vada tutto bene Dolly conta su di noi, Sam Lei è in mani sicure, Elvis Oggi Norman non è tornato a pranzo Sembra che si sia nascosto chissà dove a Pontipandi A questo punto io chiamerei Tom, signore Lui avrà sicuramente una visuale migliore dall'altro Oh, è un'ottima idea, Sam Questo significa che la nostra esercitazione potrà proseguire come previsto Allora, c'è qualche posto dove non avete ancora guardato? Solo la caserma dei pompieri Ma io non credo che si sia nascosto lì dentro Sarà meglio dare comunque un'occhiata Non parli molto, vero? Ehi, questo sembra proprio l'elicottero di Tom Chissà che cosa è successo Deve esserci un incendio qui intorno Sento puzza di bruciato Bene, signore Ho appiccato l'incendio L'esercitazione può iniziare Oh, magnifico Allora diamo l'allarme Coraggio Ora diamoci da fare, Elvis Emergenza alla torre di addestramento Un incendio ha intrappolato una persona all'ultimo piano Stavolta vi serviranno Jupiter e Venus, ragazzi E buon lavoro Allora diamoci da fare, Elvis Ma non preoccuparti, Dolly Ti porteremo in salvo tra un secondo Diamo un'occhiata alla spiaggia Aspetti Oh, no Guardi, la torre di addestramento È Norman Aiuto Guarda in cima la torre, Sam Ma quello è Norman Price Che cosa ci fa lassù? Aiuto Elvis, tu tieni sotto controllo le fiamme Penny, abbassa gli stabilizzatori e alza la scala Non preoccuparti, Norman Sam, sta venendo a prenderti Oh, che cosa vi avevo detto? Lo sapevo che Norman era in pericolo Presto, Sam Mi porti via da qui Oh, i miei biscotti Urrà Urrà Arriva Bravo Allora, sentiamo un po' Vincere una scommessa è diventato forse più importante della tua stessa sicurezza? Ovviamente no, capitano Steel Avremmo dovuto pensarci prima di nasconderci Oh, ma adesso sono io il campione assoluto di nascondino di Pontipandi Ascoltami bene, io ti consiglio di andarti a nascondere a casa per un po' Sì, e festeggerai mangiando i bastoncini che avresti dovuto mangiare due ore fa D'accordo, mamma Ma che cos'hai, Elvis? Abbiamo fatto un ottimo lavoro Ma la mia povera Dolly, purtroppo non ce l'ha fatta Sei sicuro? A dire la verità, Norman non è stato l'unico che ho portato fuori da quell'inferno Guarda un po' dietro di te Dolly, sei salva! Sei veramente un grande piccolo eroe, Sam È solo il nostro lavoro, Elvis È quello che siamo addestrati a fare Se l'allarme inizia a suonare Sam sa sempre cosa fare Se nei tuoi ti caccerai Sempre Sam tu troverai Si forza, chiama Sam Il bocchiere ha...